Ciao bambini! Oggi il vostro racconta storie vi racconta un'altra storia. Prima però, la volete sentire una fiaba? La volete sentire una fiaba? La volete sentire? Dai! Allora, la fiaba che vi racconto oggi si intitola Tutti matti, questi gatti! Allora, dovete sapere che c'è una grandissima città, e in questa gigantesca città c'è tantissimo traffico, si sentono mille rumori, mille suoni. Nascosto dietro agli alti palazzi c'è un muro pieno di graffiti dove c'è un grande silenzio, e dietro quel muro si trova un'intera banda di gatti tutti matti. C'è Big Red, Ramses, Freccia, Birba, Liquirizia e Moschito. Stanno tutti schiacciando un bel pisolino. In un angolino, un po' da parte, c'è un gattino piccolino che ancora non ha un nome. Se ne sta da solo, tutto rannicchiato, e dorme anche lui. Big Red si sveglia. Miau! Forza ragazzi! Andiamo a cercare qualcosa da mangiare! E rivolto al gattino dice: tu stai qui! Sei troppo piccolo per venire con voi, ci metteresti solo i bastoni fra le ruote. Miau! Il gattino si sente triste e vorrebbe scoppiare a piangere, però fa un respiro profondo e dice a se stesso: io non voglio più aspettare qui da solo, e hop, oggi li seguirò. Voglio vivere una fantastica avventura. Devo farlo, anche se ho paura. E sarà un po' come se stessi giocando a nascondino. E allora ho un salto di qui, un salto di lì, devo riuscire a non farmi vedere, sono in incognito. È difficile seguire quei razzi con i baffi, però. Fai attenzione, è in nome del tonno in scatola, fate largo! E salta di qua, salta di là, salta sopra il tettuccio, una macchina fa una capriola, fa una giravolta, salta sopra il tram, un lampione, e hop, sempre più su, sempre più lontano, un'altra grande prudenza. Tralala, tralala, nessuno riuscirà a prendermi! Riesce anche a sfuggire a un cane randagio che l'ha inseguito per un po'. E quella notte i sei gattoni saltarono sui tetti della città senza sapere avere piccolino alle calcagna. All'improvviso, sul retro di un ristorante, un forte miau! Eureka! Dice Birba, contentissimo. Venite, amici gatti! Ho trovato un tesoro! Un sacco di miau provviste! Finalmente qualcosa di meglio di un vecchio topo, dice il suo compare Liquirizia. Ci sono solo piatti deliziosi nel menù. Avevano trovato il secchione della spazzatura di un ristorante a 5 stelle pieno d'ogni prelibatezza. Affamatissimi e indifferenti, i gatti ancora non avevano realizzato che il piccolo gattino senza nome li stava seguendo. Si lanciano tutti nel cibo, dentro a secchione, bocconcini di pesce con il cioccolato, prosciutto affumicato con lo yogurt. Mau! Si stanno leccando i baffi. Ben nascosto, il micino può solo ascoltare il loro gnam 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 gnam. Ma improvvisamente un colpo di vento chiude il coperchio del secchione e tutti i gatti rimangono imprigionati. Sono nel buio più totale, sono nel panico! No, siamo prigionieri! Siamo in gabbia come topi! Moriremo soffocati! No! Ma il piccolo gattino è ancora libero. Deciso a salvare i suoi amici, pensa: chi è che potrebbe aiutarmi ad aprire questo sarcofago? Gli viene un'idea geniale. Sente un meraviglioso profumo di salsa di pomodoro. Si avvicina alla finestra della cucina e guarda dentro. E il cuoco non può vedere i suoi occhi. Fuori dalla finestra c'è un gattino che gli fa le linguacce, le boccacce, salta su e giù. Santo cielo, quel piccolo gatto si sta prendendo gioco di me! Lo chef a 5 stelle stellato, Comilan de Comilan! Miau, miau, cucucu, la la la, bla, bla, bla.
Eccolo gattino, ci penso io! Ti prenderò! E lo comincia a inseguire! E la miau miau miau, cucucu, tralala! E gli entra dentro la cucina! Un inseguimento pazzesco! Lo segue la frusta, ribalta le pentole, rimanta i fornelli! Miau, non mi prenderà! Miau miau miau! E salta fuori la finestra! E anche lui fuori la finestra! E gli fa credere di essersi nascosto nel bidone della spazzatura dove c'erano i suoi amici! E allora, Monsieur de Robillon non si frega così, t'ho visto, sei là dentro. E allora, brandendo il mestolo, apre il secchione, e in tutto quel momento escono fuori tutto il gatto e la banda di gatti. Terrorizzato il cuoco, corre via, aiuto, aiuto, l'invasione dei gatti! Mentre i gatti sono finalmente salvi, e il piccolino esulta. Vittoria! La banda dei gatti di strada è di nuovo libera. Il mattino dopo, il gattino è felice come un re. Big Red, Ramses, Freccia, Birba, Liquirizia e Moschito gli fanno le loro lodi. Tu, piccolo gattino, hai sconfitto le tue paure e ci hai lasciato di stucco, miau! Ci hai salvati, miau! Tu vuoi far parte della nostra banda? Tu... Il tuo nome sarà Super Lolli Gatto. Miau! Il piccolino è felice e fiero perché anche lui finalmente ha un nome: Super Lolli Gatto.